Un vecchio cervo un giorno sfasciò con due cornate le staccionate che c'aveva intorno ciò che mi metti la rivoluzione gli disse l'uomo appena se ne accorsi te taglierò le corna allora forse cambierai d'opinione e no disse il cervo l'opinione resta perché il pensiero mio rimane quello me leverai le corna che c'è in testa ma non le te che tengo nel cervello